Buon Natale, augurissimo speciale, l'extra sub di qualità alla mamma e al papà, buon buonissimo Natale. Ai miei cari fratellini, alle gie, ai nonnini, ai cugini, ai cuginetti, ai parenti della gassetti, buon Natale agli abitanti, della terra a tutti quanti, buon Natale universale, ai signori extradresti, nei pianeti di un'altra gassetti, chissi cosa che altro ci ha abonato anche a me.